musica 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 perché la mia pompa non fa mai danno io ora mi metterò a piangere ah madonna che riflessi che c'ho avuto a piangere Ma vaffan bene Mamma devi dire che cazzo di stregoneria era questa Che non voleva morire Un botta a pedali questo Buone 10 kill attilted Me gusta me mucho Gustame mucho Paverone jambujo Ma che cazzo Che bello il rumore del headshot alla mattina Grazie a tutti Ah ma non era una persona Come si portava i Vanishing Govitan Carter Già giocato bro Bellissimo Bellissimo proprio De Vanishing Govitan Carter Tutto a posto torrone Che bello Mazzate No, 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 no Ma, ma, ma 20 bombs, boys 20 fucking bombs, boys Ci andiamo per le 20 bomb Certo sono dei bots Sono puntuali dal computer Io faccio schifo a giocare Non riuscirei a giocarci, se no 20 bombs, boys Dobbiamo di prendere qualcun altro Fuori safe Ragazzi, allacciate le cinture Che dobbiamo fare solo 5 kill, my boys Allacciatele queste cinture Che voliamo ora Oh, che cazzo Si era bloccato C'è un lama Ma non mi può fottere un cazzo Del lama in questo momento Andiamo Grazie. c'era rimpallato il turbo building ancora una volta il c'era uno qua eccolo 30 bombi coming boys no non è vero mentre bomba non potranno mai cadere però un po' un po' un po' un po' troppo alto un po' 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 Attenzione boys Altre venti bomb incoming Altre venti bomb boys Venti bombe boys again Venti bombe boys Venti bombe boys Venti bombe boys Venti bombe boys